Soldato Peppino D'Olibrino, a rapporto dal signor tenente. Agli ordini, signor tenente. Caro Peppino, ti prego, Casimo. fammi l'ultimo favore. E quando mai? Chiamati i soldi chi sei, sicuro? O si parla? Questa, ma che è l'ultima volta che te lo chiedo. Io è l'ultima volta che vengo. Sul mio onore, Quello no, si spottonasse, signor tenente. prestami 600.000. Quanto? 600, sì. Mi. Che domani te li do. Io sono 1.800.000. Non contando che ti passa nere. Forse non hai più fiducia, Ma che va dicendo? ma può stare tranquillo. E invece non sogno tranquilla. Non ti scudare a pigliare o mangiare pecani. Tu parli di veleno ci piglio. Porta a mia figlia e a mio soro O ciccolo. dopo zucchieri. Do zoi posto. Lavami la macchina. Magari. E porta un po' di sangeli, Minchia, signor tenente, che mi pigliavo per cammarere? Lavi la macchina, prestimi i soldi, mentre che torni porto Sangele. Ma lei che ne sa? Che la settimana passata a Reno Ciospo che c'è la fiera si presentava un figlio inghiappata che mi va a vincere per forzare intera. Ci disse vedo già i soldi spennei, tutta a Sangele, finocchia e lattogli, e per te i soldi non ce n'è manco su aumenti. Minchia, signor tenente, faceva un cavolo che si occupava, un feta fera che si mureva e lo disonesto che mi insisteva, e spatta la macchina che non batteva. Perciò così, tutto surato, a pammuttare come un connuto, e carusazzi a Rera Fontana che si scialavano sti figli bottana. Ma il sottoscritto per la divisa e per rispetto del reggimento non ci spriziai in da faccia spisa, e a verità che non m'attisa, e non ci può niente. Minchia, signor tenente, ci hai lavato tutti i divisi, quanto cappette, cravatte, cammisi, 1000 lenzuola, 600 coperti, tutti i mutanni e ingascioli quasetti. Io sogno stanco raccompagnare da specie femmine so con maro paesi, perché s'allippando cellulari e m'ha costato meglio uno mesi. E non parliamo poi di sua figlia, che ogni volta con l'occhio mi spoglia. Io per rispetto non ho fatto mai niente, e da impegno c'era uno sergente. Minchia, signor tenente, a me reso cazzo non mi interessa niente. Già mi ha succato tutto contanti, io sogno un bruciato che i miei parenti. Io vinne qua per fare un soldato, e spidi che ci restai fottuto. Piuttosto mi resti i soldi che avanzo. Avanti, forza, e non faccio lo stronzo. Prima che ci metto gente in domenzo, e la facciamo finire a rotola in mezzo. E lei mi capisce, non c'è dire più niente. Ma perché ti stai accalorando, Peppino, fratello mio? Minchia, signor tenente, dato che oggi io mi concero, volessi essere onesto e sincero. Non sui soldi che fanno l'amico, ma se mi torna una cosa ci arrivo. E ci la ricuti solo a solo. Dimmi, Peppino. Minchia, signor tenente, ma vaffanculo!